musica volevo ballare in streaming e fare un pochino di shuffling ma i vediamo però non sento la musica io, lo facciamo lo facciamo partner bitch voilà musica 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 Devo riuscire a ludarmi un mirino e un'arma, e poi sono a posto, mi basta muovermi lentamente E daccela un'arma, cazzo. E l'elmo? Dai, quanto? Un'arma, un'arma, un'arma Avevo il singolo Avevo l'arma in singolo, raga, avevo l'arma in singolo, non me ne sono accorto, ovviamente Fuori uno E dai che mi si incastra Belli headshot comunque Fuori un altro Headshot fiesta What? Fuori un altro Fuori un altro Allora, tu violino mi spari, per cui ora ti faccio un HS grande quanto una cazzo di casa Ok Questo comincia a diventare un problema ora Allora Piano di fuga Usciamo fuori, andiamo verso un hotel, ci ridiamo il cadavere e facciamo perdere le nostre tracce il più velocemente possibile Via Allora Devo concentrarmi sul gameplay ma devo concentrarmi sulle scelte e le decisioni Devo concentrarmi sulle scelte e le decisioni Non si, non avrebbe senso allora avere l'olografico e red hot, burri Beh grazie ragazzi Oh oh No No Ta posto Ta posto No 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.